se anche cadremo non ci arrenderemo benvenuti nella landa degli evocatori 30 secondi alla generazione dei nini i miei errori sono medaglia ok il mondo è un nuovo tipo non lasciare che vengono minione in azione nulla ti fa sentire vivo come la consapevolezza della mortalità ti hanno mandato per prendermi in giro i ordel è stata kyle con ogni passo forza il resto c'è bellezza siamo la somma dei nostri taglierei le mie ali se esistesse un acciaio abbastanza forte per farlo un nemico è stato ucciso alcuni si affidano al fato io forgio il mio futuro non la visione non ha bisogno di luce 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 Sì, non mi farò giustizia. Ho scelto le mie catene. Siamo plasmati dai nostri... Un avverato è stato ucciso. Scopriranno cosa vuol dire cadere. Non ho recetto! Non c'è stato lì. Doppia uccisione. Non c'è stato l'ultimo. Non c'è stato l'ultimo. Non c'è stato l'ultimo. Furia. La mortalità è divina. La tua torre è stata distinta. Una torre era differente. Ma non c'è stato l'ultimo. Circa. Una porra è stata costa per un'altra parte. Sì, non c'è stato l'ultimo. Cosa vuol dire che è importante? Mia sorella ha cauterizzato la sua ferita col fuoco sacro La mia rimane Non distogliere lo sguardo Il peccato ti circonda Chi giudica condanna se stesso Questa una enorme Funciple Qualcimico Musica Omm Cuocamente le mie ali sono pesate ma non contro il mio cuore che bella la luce di mia sorella Un alleato è stato ucciso Non dimenticherò la terra che mi ha plasmato Neanche i tuoi errori La tua squadra di scambio è tu Stabile So cosa provano i miei nemici Fanno bene ad avere paura La terra riflette il tuo tormento C'è chi mi dà della malvagia Perché non dargli ragione Non c'è chi mi dà della malvagia Non sono caduta in disgrazia Le mie ali hanno dimenticato il vento Ho visto bugiardi scegliere la virtù Ho visto Forse oggi vedrò uno gli or del che sternotisse Ternotisse Otra squadra di scambio è tu Via Sangue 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 Sì, la tua squadra c'è scritto in azioni sbagliate. Che siano catene o ali, siamo tutti legati. C'è grazia nel dolore. Non confondere l'oscurità con la malvagità. La giustizia è una menzugna dei potenti. E io ho le mie verità. La giustizia è una pelle. Non c'è la scurità. Ma non ho mai. Ma non ho mai. Non ho mai. Ma non ho mai. Non ho mai. Non ho mai. Non ho mai. la tua torre è stata distrutta la tua squadra ha distrutto un ferro la tua squadra ha distrutto un peccatore la tua squadra ha distrutto un peccatore la tua squadra ha distrutto un peccatore la tua squadra ha distrutto un inibitore la tua squadra ha distrutto un inibitore la tua squadra ha distrutto un peccatore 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 i miei errori sono medaglia Oh no, mi amorezzo. Oh Sicuro Guarda Attenzione alla tappola Serie di uccisioni Una volta credevo che l'aria del cielo fosse dolce Ora la trova soffocata Dio mio che vuoi Sì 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 Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. La tua squadra ha distrutto una torre. La tua squadra ha distrutto una torre. La tua squadra ha distrutto una torre. Sì, sì. Sì, sì. Ho visto di peggio. Sì, sì. La terra riflette il tuo tormento. Taglierei le mie ali se esistesse un acciaio abbastanza forte per farlo. La tua squadra ha distrutto un inibitore. La tua squadra ha distrutto una torre. La tua squadra ha distrutto una torre.